Cari amici, buona domenica. Mi trovo nella frazione di Avasinis, comune di Trasaghis, provincia di Udine. In questa domenica, 21 febbraio 2021, e sono venuto naturalmente per celebrare la Santa Messa. È un po' in anticipo, la messa inizierà fra circa 20 minuti. Intanto volentieri vi faccio vedere queste immagini. Siamo proprio nella piazza del paese. Un paese, come vedete, circondato da questi monti. Bello anche la pavimentazione, vedete che spettacolo, questo disegno del pavimento di questa piazza di Avasinis, comune di Trasaghis. Ecco, vedete ancora questi disegni splendidi della pavimentazione e poi questa scalinata che ti porta fino su alla chiesa. Bisogna fare un po' di fatica per salire, non si può andare con le macchine dappertutto, no? Una volta si costruiva così la chiesa in alto e bisognava camminare per arrivare. Ecco, sto appunto salendo questa scala. Oggi non c'è un gran sole, anzi la giornata è un po' nuvolosa. Ci saluta anche un cane che abbaia. Ecco, dall'alto vi faccio vedere queste case, questo paese splendido, circondato da monti, dai boschi. Ed ecco le campane che suonano, bellissimo, ci annunciano che tra qualche momento inizia la Santa Messa, in questa prima domenica di Quaresima. Sentiamo il suono delle campane, no? Sta suonando le campane, ecco un attimo. Arrivo. La signora, lei partecipa alla messa, no? Partecipa alla messa, dico. È aperta la chiesa? Perché sono io il sacerdote che devo celebrare. Ah, è lei? Sì. No, ma è strano perché dovrebbe essere aperta dal momento che la macchina di Paola è lì. Quindi capito. Se la macchina è lì, lei è dentro. Ma allora basta spingere forse, vediamo. Ah, ecco, è aperta. Padre, Prego. Finisco un attimo. Grazie. Qui c'è anche una lapide che ricorda Monsignor Ridolfi. Viaggiò per lunghi anni in cerca di emigranti sparsi dovunque nel mondo, che lo chiamavano padre. Beneficò il suo paese, sacerdote esemplare di Cristo. Era nato nel 1882 e morto nel 1977. Lo ricordano con devoto affetto i nipoti e i pronipoti. Sì, ecco, abbiamo la signora Paola qui. Posso riprenderla un istante? Esatto. Un saluto a padre Giuliano, diceva. Giuliano, arrivederci, buongiorno, come sta? E ogni tanto gli scrivo ma non mi risponde. Ah, allora gli tiriamo le Ma non orecchie. importa, io so che sono nel suo cuore. Certo. Grazie. Buona domenica. Allora finisco, ecco questo piccolo video, dunque facciamo vedere un po' la zona dall'alto della chiesa, queste montagne. Purtroppo le piante sono ancora spoglie perché siamo nel mese di febbraio, 21 febbraio, poi marzo-aprile ci sarà proprio l'esplosione della primavera. Ebbene, da questa frazione di Avasinis
Comune di Trasaghis, vi salutiamo e vi auguriamo una buona domenica.